Salve a tutti, eccoci di nuovo. Questo audio è senza appunto video, ma solo con qualche immagine perché non è possibile per me fare un video dove mi trovo attualmente. Quindi ho parlato qualche giorno fa su Instagram della filiazione e della necessità per voi che cercate di conoscere di avere questa filiazione, cioè la sicurezza della filiazione da parte di chi vi insegna. Ora io so, perché seguo, che coloro che si spacciano come miei allievi pensano che io li abbia filiati. Sappiate che non è così. Quindi per voi, se per caso vi capiterà di incontrare persone che si spacciano per miei allievi, e magari è vero perché sono stati magari con me un anno, due, non lo so, certamente una volta al mese, non come si dovrebbe fare in realtà, e si spacciano per miei allievi da aver avuto la filiazione e quindi la possibilità di insegnare, sappiate che è falso. Beh, ci sono persone che fanno questo, ci sono persone che hanno un ritegno un pochino migliore, ci sono persone che copiano parola per parola, passo per passo, addirittura le azioni che faccio. Cioè, per esempio, se io dico se al ritiro non c'è posto ci sarà altro, stessa cosa appare da qualche parte che viene detta nella stessa maniera: se al ritiro non c'è posto ci sarà altro. Se io dico che per caso domani Gesù sputerà dal cielo, domani verrà detto che Gesù sputerà dal cielo. È facile cercare queste persone, quindi le trovate. Comunque in ogni caso state molto attenti perché ci sono molte truffe in questi campi, e non perché abbiano le persone avuto con me a che fare per un paio d'anni, significa 24 lezioni, abbiano filiazioni e possibilità di imparare. Io lo dico per voi, poi andate dove volete, non dico questo affinché voi dovete venire da me, andate pure da queste persone, per carità, saranno gentili, sicuramente carine, però sappiate che non hanno filiazione. Ah no, scusate, dimenticavo, hanno avuto le filiazioni sciamaniche. Allora va bene, sì, qualche volpe glielo avrà detto che possono insegnare. Ok, va bene, vi volevo avvisare, qui invece c'è la filiazione reale, la filiazione tradizionale, la filiazione non controiniziatica, perché persone che non hanno filiazione sono appunto contro la filiazione iniziatica, quindi sono contro iniziatiche. State attenti perché i danni all'anima sono irrecuperabili. Lo ripeto, irrecuperabili. Per questo che gente come me ed altri, pochi, sono venuti a dirvelo. Tutti gli altri sono lì per far soldi e per sentirsi degli dei. State molto attenti. Quindi perché è importante la filiazione? La filiazione è importante innanzitutto perché porta un messaggio, porta la conoscenza degli antichi maestri che sono reali e quindi non immaginati nell'immaginazione, o che si entra in un sogno e uno sciamano o una sciamana ti dice ora da oggi puoi essere la figlia della dea o del dio e puoi dire così e così. No, deve essere tutto dimostrato fisicamente. Ora è facile farseli comunque, questo è anche il problema, perché oggi con l'intelligenza artificiale, se uno è un bravo falsario, è capace a fare queste cose, con i computer, figuratevi, voglio dire. Quindi sta a voi avere naso. Come per esempio si diceva anticamente, cioè un secolo fa, di Ramana Maharishi in Oriente, c'è solo un unico Ramana Maharishi, ma tanti scimmiette che gli corrono incontro usando i suoi insegnamenti, dicendo che erano stati allievi di Ramana Maharishi quando erano stati magari un pochino lì. Tra l'altro Ramana Maharishi parlava pochissimo, vorrei proprio capire cosa potrebbero, no? Penso che avete capito. Quindi la filiazione è importante, esiste da tutte le parti, esiste in ogni realtà. Esiste, cioè, anche in una semplice officina meccanica. Quando io ero al mio paese
Mi ricordo che se dovevo andare a aggiustare la macchina, non si andava da chi aveva studiato alla scuola di arti meccaniche, si andava dal figlio di quello che era conosciuto, che aveva l'officina meccanica e che suo nonno aveva l'officina meccanica, che questo fin da piccolo era nell'officina meccanica e aveva imparato. Certamente non poteva imparare a 50 anni, a 40 anni. E se accadesse vuol dire che non c'è tanto succo. Quindi si andava così, indicava filiazione. Stessa cosa, la Chiesa ha tenuto in mente molto la filiazione. Beh, se non c'è consacrazione e dimostrazione della cosa, non c'è il potere. Stessa cosa per quanto riguarda tutte le varie discendenze tibetane, indiane, giapponesi, eh, celtiche. Che ne so, c'è filiazioni che hanno a che fare anche con la conoscenza romana antica, la conoscenza greca, la Kabbala e tutte queste cose qua. Insomma, se non c'è filiazione che è dimostrabile da dove arriva è un problema, perché tutti si possono inventare qualsiasi cosa. La filiazione è come andare a un'università e avere assolutamente, dopo anni, la sicurezza, se ti rivolgi alla persona uscita da quell'università, che veramente questa persona è gravata da tutta l'esperienza che è stata presa precedentemente da tanta gente. Per esempio, vai a studiare all'Università di Bologna o di Milano o l'antica Università di Roma o di Perugia, eccetera, eccetera, beh, e sei sicuro di quello che hai. Vai a prenderti la laurea in Albania pagando, come purtroppo oggi molti fanno, no? Vengono un po' e dicono sono laureato. E boh, basti dire che io, per poter insegnare alchimia e dare nel corpo delle persone delle distillazioni e cose varie, mi ci hanno testato 20 anni, quasi 25 per farlo. Quindi, vabbè, state molto attenti. E così anche per la magia. Con l'alchimia ci si avvelena e si muore, con la magia si diventa pazzi, perché una agisce sulle cellule e l'altra agisce sulla mente. Quindi bisogna pensare bene. Poi lasciamo perdere tutti quelli che parlano di angeli, demoni, oppure in varie trasmissioni che ho visto su YouTube, i cosiddetti esperti, no? Che si chiamano un po' con il nome Auro, oppure si chiamano col nome Argentato, oppure parlano di cose in una maniera sinceramente che si nota che non ne sono poi tanto padroni. Tutta questa gente è messa lì dalla controiniziazione, che è stata generata di conseguenza da esseri che sono chiamati controllori della razza umana e che dominano completamente la mente degli altri. Ora, a me non me ne viene nulla, non è che parlo contro qualcosa perché io abbia paura di queste persone, questi gruppi e cose, ma cose qua, sono qua da sempre. Avessi avuto paura o c'era qualcosa di serio, sarei già dall'altra parte. No, è semplicemente per cuore, per avere a cuore la vostra integrità, che dico queste cose. A me non me ne viene nulla, posso ritirarmi anche domani. Non mangio con queste cose, mentre chi le fa mangia, è come se non ci mangia, forse mantiene anche molti figli. Quindi bisogna stare molto attenti a queste cose qua. Capisco, però, ripeto, bisogna stare molto attenti perché ci si rovina, chiedere sempre filiazione, chiedere sempre da dove è la provenienza e essere sicuri, una volta che viene data la provenienza, bisogna informarsi poi, cioè non è che uno dà una filiazione, vengo dalla scuola francese, quale? Questo ti fa vedere un diploma, vediamo, e tu ti informi, devi informarti da quella scuola francese, se veramente c'è. Se veramente c'è, eventualmente, oggi si trova tutto, scrivere una mail, anche senza farlo sapere. È vero che il personaggio, la persona o il gruppo o questo e questo fanno parte sono stati addestrati qui o meno? Beh, questa è la cosa più potente che ci possa essere per autosalvaguardarvi, quindi fatelo tranquillamente, voglio dire. Vi ricordo anche che tutto ciò che non è scritto e non è detto e non è messo nel mio sito, nel mio canale, nel mio Instagram, nel mio Facebook, non proviene da me.
Quindi sappiate che non è una cosa mia, sappiate che non proviene da me, sappiate che io non ne ho responsabilità, sappiate che la scienza ammonia non la può insegnare nessuno perché nessuno ne è stato abilitato. Sappiate che, come detto, se persone, come ho saputo, altre persone di diverse parti, non per forza di diverse parti nel mondo, io sto parlando di persone di diverse parti nel mondo, vanno a dire che sono miei allievi e di conseguenza possono insegnare questa cosa. Per esempio mi sono trovato una persona molto famosa in America che ha detto che è mio allievo, io manco lo conosco. Poi ho capito che aveva letto i miei libri e quindi questo gli dava diritto di pensarsi mio allievo. Vabbè, ma è tutta una questione di denaro circolante, no? Poi quando vedi che questi personaggi si comprano le case da 200-300 mila dollari oppure che ne so, appaiono in TV e cose varie, allora capisci dove le cose stanno andando, anche perché poi si vedono che hanno un sacco di follower e cose varie, no? Mentre io ho soltanto 5.000 persone, ma non penso neanche che tutti seguono, penso che seguono un 200-300 persone, gli altri sono lì per fare numero, chissà, forse avranno scritto, si saranno saranno pure dimenticati, voglio dire, no? E va bene così perché io non ne cerco tanti, cerco proprio i migliori, e proprio ai migliori sto parlando. Quindi la filiazione, tra l'altro, è un collegamento che non è soltanto in maniera orizzontale, ma anche un collegamento in maniera verticale. E questo collegamento in maniera verticale è qualcosa che non si può nemmeno spiegare, perché è una cosa che si deve provare. Si deve veramente provare dal contatto con chi ti dà questa filiazione. Lo so, a me mi chiamano maestro, cose varie, sinceramente a me non è che mi piace tanto, perché oggi maestro si è abusato, no? C'è della cosa. Io sono un trasmettitore, quindi tutto ciò che ho avuto l'ho avuto fisicamente, mentalmente, con le pratiche, non sono passato oltre se non sono andato verso certi risultati. Quindi cosa succede? Succede a questo punto che quando si incontra una filiazione sbagliata si va a finire veramente male. Come diceva Kremers, l'anima del praticante, l'anima di fuoco del praticante viene assolutamente distrutta dall'apparizione dell'anima divina, che è un'anima potentissima e che è qualcosa di assolutamente potente, c'è qualcosa di innumerevoli. Per farvi un'idea, immaginate una barchetta e di conseguenza voi state navigando su questa barchetta è la vostra anima che avete generato con la tecnica, si chiama del fuoco alla fine, no? Perché quello è, cioè il fuoco cambia le cose, quindi l'anima è fatta di fuoco, no? Altrimenti non desidererebbe, non avrebbe questa forza. Bene, immaginate che a un certo punto, per le cose sbagliate, una grande ondata di acqua vi sommerga. È un pochino come dire il subconscio collettivo, chiamiamolo così, così ci capiamo, si innalza talmente tanto. Questo significa che una persona che fa delle azioni sballate o induce le persone ad azioni sballate o le persone stesse per mezzo di queste persone, ecco perché vi dico di stare attenti, fanno azioni sbagliate non certificate. Per capire cosa intendo per filiazione e tradizione leggete René Guénon, ne parla abbastanza bene, lì non sono troppo affascinato da lui, ma qui ne parla bene e potete prenderlo come oro colato. Quindi che succede? Una persona che fa questo genera una specie di terremoto interno che si alza il subconscio impersonale e se lo inghiotte. Ok? Quindi questo è molto importante che voi dovete capire. Un attimo, ma ecco, scusate, ho sistemato qui meglio l'audio perché mi sembrava che era un po' alto, non so se riesco a sistemarlo bene adesso. Quindi questo è molto importante per voi andare a capire. Quando si lavora a livello iniziatico,
c'è bisogno di una sorveglianza continua, cioè non bastano le persone che scimmiottano, ma ci vuole la conoscenza. Ci vuole la conoscenza, mettete alla prova i vostri interlocutori con domande, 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 non abbiate vergogna e prima o poi cadranno in errore o in contraddizione. Come mi ha detto una persona qualche giorno fa, io ero con altri, ho fatto domande, ho visto le contraddizioni, sono venuto da lei molto tempo fa, ho visto poi lei, contraddizioni non ce ne sono mai state e risponde ad ogni domanda. Bene, senza dire mistero, non sei pronto, cose varie. Bene, se questo accade, la persona può essere anche valida, anche magari se è stata a fare soltanto 24 lezioni, oppure 12, magari è stata veramente illuminata. Però finché non avete questa vostra c'è sicurezza, abbiate sempre l'occhio molto clinico, va bene? E quindi quando si seguono questi metodi, che non sono tradizionali, accade che si va a smuovere dentro il profondo qualcosa di pericolosissimo. Perché questo? Perché questo lo sanno in pochi. Aspetta, ora lo sto dicendo, sicuramente verrà detto da un'altra parte, state attenti, perché sarà copiato tra poco. Nelle tecniche tradizionali ricordatevi che ogni grado, ogni istruzione che viene data, viene dato un pass per farlo funzionare. Attenzione, ve lo ripeto, e alcuni sanno dove guardare. Tra un po' verrà detta la stessa cosa, se non in pubblico, in privato. Quindi un pass. Questi pass non sono inventati di sana pianta, perché tra l'altro possono essere analizzati con scienza cabalistica seria, quindi non che te la sogni la notte o l'hai come visione da parte del dio volpe che ti appare, oppure dallo sciamano di turno che ti viene a dire le cose, ma bensì con scienza precisa, seria, con passo, come diceva Kremers, con un passo astrologico, nel senso di matematica astrologica che non è quella che tutti conoscono, e quindi con una sincronia particolare della sfigmica, e lì si può capire nel profondo, ognuno viene trasmesso, può tranquillamente decodificarlo in questa lingua chiamata lingua d'Iside, che è sconosciuta, grazie a Dio, a questi personaggi, se no farebbero danni e danni enormi. Io ho sentito l'altro giorno una trasmissione su YouTube di un personaggio che è a Roma e che si crede di essere, che è a capo di una fratellanza, e sono rimasto scioccato da come parla, perché sembra che le cose, cioè, sapete quando c'è molti sì, però le cose non è che stanno funzionando molto bene. Se il discorso non fluisce c'è qualcosa che non va. Quindi state attenti, perché se ogni pratica di cioè di alchimia, ogni pratica di magia, ogni pratica di queste tecniche sono chiuse a chiavistello, hanno una chiave di sblocco. E questa chiave di sblocco deve essere reale, cioè non è una cosa psicologica, cioè nel senso che scusatemi, nel senso che io ti faccio fare la distillazione, o ti faccio fare una pratica, o ti faccio fare un'estrazione, o ti faccio fare una esaltazione, o ti faccio fare un'assazione, insomma, tutte queste cose qua. Le sto vedendo già adesso le persone che copiano sul coso per andare a leggere assazione, perché sicuramente non sanno cosa significa, però uscirà fuori. Allora, che succede? E tu hai una reazione. Di solito, se non è data da un maestro, non è nessuna reazione, è un piccolo cambiamento, alterazione temporaneo, una piccola cosa temporanea, e poi smette. Allora che fai? Il maestro che sa queste cose, che gli è arrivata la tradizione, poi te ne fa fare un'altra con la chiave. Quindi se qualcuno dice non vi preoccupate, ormai che l'ho detto, questo è con la chiave, e non vi cambia veramente, cioè non vi cambia veramente proprio il sangue, proprio tanto da cambiare sangue, stato psicologico, da non essere più tu, la chiave non è valida. Ok? Sappiatelo benissimo. Quindi la magia, le scienze tradizionali hanno le loro difese, e solamente i deficienti ci gabbano dentro, perché non sono mai
dette al di fuori di ordini, fratellanze oppure di filiazione, come ho detto io, serie, vere, dimostrabili. Cioè, tutti possono dire che sono massoni, no? Per dire, però poi a dimostrare veramente, tutti possono stamparsi i 33 gradi massonici, o possono stamparsi i gradi della Golden Dawn, possono stamparsi quelli dell'OTO, della Rosa Croce, possono stamparsi la discendenza di Namkhai Norbu, possono stamparsi che sono andati, che ne so, a fare il Namyo Renge-kyo lì in Giappone, e c'hanno lì il documento, possono fare tutto. Oggi è ancora peggio, tutto. Il problema però sono i risultati. Come diceva Gesù Cristo, dai risultati voi li giudicherete. State attenti, perché poi mentre queste persone, questi gruppi, questi situazionisti qua vanno sempre più in alto e godono di una vita temporanea, perché poi tutto gli cadrà addosso e saranno distrutti, come ho detto, e voi invece passerete le pene dell'inferno, perché se non c'è una scienza ben precisa, che è nascosta, ripeto, non è l'astrologia normale, vi possono dire sì, d'accordo, ti faccio la distillazione, le cose sulla tua nascita oppure sul tuo concepimento, quello è soltanto il primo e il secondo grado, ce ne sono 7 di gradi, gli altri non sono mai detti, proprio per tenerli chiusi, no? Non si dicono, non li dico qui perché altrimenti saranno nuovamente copiati. Quindi attenzione, no? Cioè, non è solo quello che appare all'esterno, è solo una crosta, è come una ferita e tu vedi la crosta, devi andare nel profondo e questo è tutto nascosto, è tutto tenuto segreto. Ma vi dico una cosa molto precisa, no? Parliamo della pietra filosofale. La pietra filosofale, che cos'è la pietra filosofale? La pietra filosofale è quella particolare creazione che una volta che assunta, raggiunta, vista, toccata, non dico neanche com'è, ognuno così a questo punto comincia a mettere un po' di veli, trasmuta istantaneamente la persona, ok? Proprio istantaneamente, ipso facto a livello interiore e proprio a livello proprio anche di cellule. Bene, la pietra filosofale, per raggiungerla, vi do una piccola informazione, non c'è bisogno di essere illuminati. Se sei già illuminato non hai bisogno della pietra filosofale, perché la pietra filosofale ti porta a essere illuminato. Di conseguenza la pietra filosofale non ha bisogno per persone che siano a livello superiore, sono persone normali che cercano la pietra filosofale. Diversamente non ci sarebbe motivo di tenerla nascosta, no? Mentre con la magia hai bisogno di essere veramente profondamente illuminato e addestrato, perché è una tecnica differenza nel tempo per avere certe cose. La pietra filosofale è come una medicina, come ho sempre detto, e quando la prendi o ti fa bene o ti fa male. La maggior parte fa male alle persone perché non sanno cos'è. Quindi ecco perché è stata sempre tenuta molto segreta. Ora, siete sinceri, dalle persone dove siete andati o andrete, abbiate sempre in mente questo, quando vi vengono date delle cose da assumere, attenzione, vedete come vi sentite, vedete se permane, vedete se vi cambia completamente la psiche, vi cambia la mente, vi cambia il modo di essere, se la mente si silenzia, ma per sempre, non per 5 secondi perché vi danno il distillato con l'alcol e l'alcol ti stordisce e quindi chiaramente certo che la mente si silenzia. Cioè, alla fine diventa quasi una furbata, no? Ti do prese di alcol fatte con una certa erba bella aromatica e tu dici oh la mente si è fermata. Beh, la stessa cosa succede se ti mangi 10 chewing gum alla menta della Brooklyn, te li metti in bocca tutte e 10, la mente si ferma. Ma anche se fosse la fragola, ma anche se tu stessi mangiando o stessi bevendo un caffè triplo o qualsiasi odore che possa essere, quindi non è questa la realtà. Il problema è poi il mantenere nel tempo. Quindi sappiate che dovete stare attenti, mi raccomando. Quindi, come ho detto, vi ripeto, ogni cosa che riguarda me la troverete solo e esclusivamente nei miei social, nel mio sito, su YouTube, eccetera. Se è fuori non sono io. Ora con la IA, intelligenza artificiale, tenete presente che
potranno fare anche che io ho parlato o detto altre cose, o altri, avete visto come hanno fatto con altri, cioè famosi, no? State attenti, se non è da me, non sono io e non è vero. Qualsiasi cosa può essere detta, perché ci sono gruppi e cose varie che potrebbero prendersi il lusso di divertirsi in questa maniera, o per invidia, o per rabbia, o perché tento di dire la verità alle persone. Mi raccomando. Occhio, quindi filiazione, osservazione, una volta che avete chiesto la filiazione fate le mail o le telefonate opportune, potete farlo anche con me tranquillamente, non c'è nessun problema, io sono qua. Fate tutte queste cose qua e una volta fatto tutto questo saprete e poi tenete a mente assolutamente ciò che ho detto per quanto riguarda la cosiddetta pietra filosofale. Oggi, da quando sono apparso io molto tempo fa, no, forse ci sono delle persone che sono apparse prima, ma erano nascoste, che sono maestri dal 2014, 2013, anzi forse 2004, ma non lo sapevano però. Non lo sapevano, così, no? Capita, no? Puoi essere un genio in matematica, non lo sai finché magari fai la matematica, ok, va bene. State molto attenti a questa cosa qua, perché da quando sono venuto a riprendere queste cose, tutti sono diventati alchimisti, tutti pensano di poter dare cicliche, di poter cose, da quando le ho pubblicate e date. State molto attenti, la salute è vostra, accertatevi. E non è che dico questo per venire da me, ma per carità di Dio, se ve ne andaste tutti, io sarei pure felice, perché finalmente sarei tranquillo, non avrei assolutamente la responsabilità delle persone e mi dedicherei ad altre cose che sinceramente mi farebbero guadagnare molto di più di quello che tutta la fatica che sto facendo in questi anni e la salute che sto perdendo mi possano dare. Quindi se fosse questo il motivo, ma il mio cuore invece, che è anche un ordine che mi è stato impartito, che mi porta avanti e che io porterò sempre avanti. Occhio, ripeto ancora, non per venire da me, andate dove volete, però tenete sempre questi parametri. Se la persona si arrabbia, se la persona non è chiara, se la persona quando parla strabuzza gli occhi, se la persona mentre parla vedete che gli occhi sono liquidi o languidi, se non sa rispondere a tutte le domande, incalzate con le domande, se dice è mistero, se dice queste sono cose quando entrerai nel sottile, se dice queste me l'hanno detto gli spiriti, queste me l'hanno detto gli dei, state molto attenti. Se non dimostra chi è, state molto attenti. Occhio, attenti. È chiaro che alcuni ci cadranno, ma è normale, però a questo punto io sono insieme con Ramana Maharishi che diceva ad ognuno il proprio maestro e siano fatti loro. Spero che abbiate capito che questa cosa è stata fatta per amore, non ce l'ho con nessuno, lo dico con tutte le persone che sono su YouTube e su Instagram e su Facebook. Io vedo di tutto. Quando parlo di questo parlo di 100, 200 persone, gruppi, ordini cosiddetti, ne parlo di tutto questo, va bene? Non sto parlando di altro. Ricordatevi che un vero ordine non appare mai su internet, infatti l'ordine Ammonio non è mai apparso, io ne parlo, ma non è mai apparso, è apparso la HOP, è apparsa la scuola lunare, è apparsa l'Academy, molti copiano anche il nome, l'hanno già fatto, no? Però tutti gli altri ordini sono tutti presenti in internet, Odio, Golden Dawn, Rosa Croce, AA, potete trovare quello che volete, non sono veri più, sono mancanti del sistema. Lasciamo perdere i maestri singoli che discendono dal cielo perché hanno avuto qualche contatto, pensano di essere divinizzati. Mi raccomando, il periodo è questo, è un periodo di caduta, è descritto sia nelle antiche profezie nel Corpus Hermeticum, sia sono descritte anche negli scritti, nei Brahma Sutra e nei Purana antichi indiani, sono precisi, non si saprà più che il vero maestro è colui che invece non lo è. E i genitori non avranno più rispetto dei propri maestri i figli non avranno più rispetto dei propri genitori e dei propri maestri. Fino ad oggi ho sentito che stanno aumentando le violenze ai professori. Ci sarà confusione assoluta, l'intelligenza e la virtù di un uomo, di una donna saranno calcolati in base al denaro che sarà preso e sarà sempre
predato, cioè preso con delle maniere delinquenziali, guerre, paure, epidemie e tutto. Beh, stiamo vedendo tutto, andate a informarvi e vedrete. Beh, siamo in questo periodo, io non posso fare altro, io sono una lucciola, come pochi altri sono una lucciola, e quindi la mia luce è piccola. Però ci sono persone o gruppi di questo tipo che invece accendono dei fari per farsi vedere troppo bene. Bene, attenzione, state molto attenti, e se accade questo, chiedete le referenze. Un saluto, arrivederci, spero che avete apprezzato questo e lo ripeto, che nessuno si senta né offeso, né colpito, né attaccato. Che nessuno pensi faccio così, faccio colà. Io sto parlando di almeno 250 tra gruppi e personaggi in generale che posso enumerare su internet. Non mi riferisco né a persone né ad altri. Di persone che sono venute da me, che sono stati un paio d'anni, sono almeno 250, quindi non ci sono particolari personaggi, almeno. Quindi tanta gente. Fino all'altro giorno ho saputo di altre persone, quindi non è che ce n'è uno, due, tre, quattro, sono tanti, va bene? E ripeto, in tutto il mondo, comprese gli Stati Uniti, comprese Inghilterra, eccetera, eccetera. Quindi sappiate questo. Il mio è un avviso reale. Vedete quanto sia vero per voi. Se sarà vero per voi, lo sentirete nel cuore. Se vi darà fastidio, andate via, per cortesia, andate dove vi aspetta il vostro destino. Arrivederci, io sono stato chiaro, preciso e corrosivo. Chi vuole capire, capisca.